Non lo so ragazzi, sono Gli estormi siamo impostori ragazzi Gli estormi Ragazzi gli estormi siamo impostori Vado a fare la card 1, 2, 3 Ok bravo Bravo, bravo, io e Bert ragazzi abbiamo fatto la card Buono Vado in elettrica, disturbo lo 2 Ok, un attimo ragazzi Questa me la voglio giocare, minchia ragazzi stavo ammazzando de voci Stavo ammazzando de voci ragazzi Stavo ammazzando de voci, non va bene Ok ho fatto lo swipe card e facciamo l'empty garbage Qui Stiamo a fare una doppia kill lì a esposito Oddio, oddio, oddio Oddio, oddio, oddio No niente, basta Giampite che ce l'ha ucciso davanti Non mi sembra vero Self report Eh, c'erano anche probabilmente No, c'erano anche probabilmente delle telecamere accese che potevano vedere Hai ucciso Hai ucciso Chi c'era la telecamera? No davanti a me Scusate, chi è morto ragazzi, chi è morto? Chi c'era la telecamera? Posso dire una cosa al volo io? Sì, sì Bertrand Che io ero in navigation e stavo per riportare il cadavere di K Tra parentesi E dove era il cadavere di K? In navigation Ah allora Davanti alla console Allora Andrea tu mi stai dicendo che hai ucciso davanti a te No No Jumpy ha ucciso davanti a me Nova Bah Io ho visto Io ho visto camper e basta E ho visto anche sangue Qualcuno potrebbe stimolare per camper che mi ha visto Stop Eravamo io Jack e spawn In admin tutti e tre Sono uscito da admin Per andare verso storage E nel corridoio Jumpy aveva appena killato Nova Beh ragazzi Io e Giovanni abbiamo visto Te e il sangue Eh infatti No stronzate ragazzi Stronzate Cioè io sono Stavo salendo Non rosicare Jack Perché prima T'ho l'automore Splosso E' solo Ma Oggi c'è un sacco di cacciare Ragazzi Metagaming Non parliamoci sopra per favore C'è uno alla volta E senza fare Senti di prima Andrea Io e Jack Ovviamente abbiamo visto te Perché Jumpy Non era nostra visuale Tra l'altro Tra l'altro All'inizio Io ho fatto la sweep card con te Tra l'altro E' vero E' effettivamente Jumpy Tech Ha fatto l'altro Ha fatto La roba E perdete sta partita Dai Possiamo dare Ragazzi Ragazzi Per me Non possiamo Schippare Per me Schippiamo Ragazzi Non mi schippa Ho visto Jumpy Un 50 e 50 Vutate fuori me Sapete che Jumpy L'assassino Vutatemi fuori Ma me fai Cazzo Ma Jumpy l'assassino 50 e 50 Io lo chiamo 50 e 50 Porco Ti arrabbiato troppo Ti arrabbiato troppo Sì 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 Perché Porca puttana C'erano pure le telecamere attive Che potevamo vedere Chi stava in telecamere Chi è il secondo Assassino Oddio ragazzi Oddio ragazzi Oddio ragazzi Ho fatto buttare fuori i camper Non ci credo Non ci credo Oddio raga Posso far le tasche Qual è il problema A questo punto Jumpy Ma ti è 50 50 Guarda Leo Prima ha fatto una call strana Quindi non so perché Adesso Non lo so Ragazzi Scusate Se Andrea ha detto Ho visto Jumpy far questo Ma chi testimonia Ma scusate Ragazzi scusate Prima 50 e 50 Cioè O è già morto lui Ma che testimonia O sei tu Ragazzi posso chiedermi una cosa Fate parlare Stormy Raga per favore No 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 Ok Cioè Così Raga poi sei contro uno È vincibile Mi auto voto Fa un culo Se è così Fate quello che volete Non condivido Ragazzi Mi basta Che ho fatto Che ho fatto Ho fatto Votare fuori camper Raga Ho fatto vottare fuori camper In una maniera incredibile Ah ammazza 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 questo cazzo Ammazza lui Ma perché no Perché non ha ammazzato Leo Perché Stormy non ha ammazzato Leo In cooldown forse Faccio le luci Bomba Bravo esposito Bravo esposito Io ho fatto le luci De amicida ragazzi Non posso bloccare le porte Non posso bloccare le porte Cazzo E vabbè E vabbè Allora ragazzi Corpo di Del rosa Non dei voci Eravamo io Tu E chi altro lì Io O Jack o Bertroson Non mi ricordo il colore È andato dentro a luci E l'ha Preso la Può essere tutto Senza le luci Può essere che Era tra noi tre Può essere che sia tra loro due Chi c'è Chi era meglio Vabbè Schipiamo Non ci abbiamo niente Io vi butto giù Ah la mia carne è frizzata Leo mi puzzicchicchia Perché prima mi ha seguito in maniera sensuale in elettrica Ho voluto buttare quasi Sensuale Ah T'ha palpato Mi ha miato T'ha palpato T'ha palpato Infatti L'avete vista come ha detto Sei gruppato con tutti Stormy Fai finta Oddio dove vai Stormy Stormy sta girando troppo a caso Fai finta di fare una quest Stormy O ti inventi che le finite tutte Che è una cosa molto buona Ragazzi luci Ok si è fatto le luci da solo Dai Stormy si è fatto le luci Chi l'ha caso Chi l'ha caso Stormy Chi l'ha caso Buono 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 Stormy Devo chiudere queste porte Se arriva qualcuno Devo chiudere queste porte Ragazzi È Sposito Vi ho guardato dalle telecamere Siete passati giù Jack e Bertra Sposito e Spawn erano loro due insieme E Sposito è l'unico Che era rimasto con Spawn È lui Posso dire Oh mia disculpa una cosa Io stavo con Bertra E Gekko a luci spente È vero Non so cosa tu abbia visto Dalle telecamere Però Esposito ha fatto una Una quest davanti a me Secondo me non è lui Ragazzi Eravate in quattro È morto Spawn Io l'ho visto scendere Siete andati tu e Bertra E dopo Esposito da solo Sono salito E c'era il cadavere di Spawn Cato Jack e Bertra O Jack e Bertra Sono passati sopra il corpo Senza accorgersene Però eravate davanti O Esposito l'ha ucciso dietro di voi Ma eravamo Io Jack e Bertra attaccati Stavamo nonostante un'eleccorica Eravamo all'inizio No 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 Può essere Potrebbe essere Ragazzi No no Tu Bertra eravate vicinissimi Ed Esposito era un po' più indietro Io ero attaccato a Jack e Bertra Qual è l'ultima tasca che ha fatto Bertra I 25 secondi Non pensare alle task Bertra Ma camper è morto Perché vi casano le riparano? Allora Semplicemente che le task non le faccio Cazzi i vostri Madonna che ragazzino, Andrea Oddio Sei un ragazzo Che ridere Vabbè ragazzi, allora Guarda il gioco è mio Adesso che non gioco ve lo rovido Non fa ridere E questo è il problema Io con Leo Leo mi puzzavo da prima Esposito Eravate a schieme voi quattro Ragazzi, buttate fuori Esposito Ma che vuoi buttar fuori? Fida la partita Erano i due? Jack Esposito? No Ragazzi Ragazzi Non ci credo Non ci credo Non ci credo Ragazzi Oh, vinci ragazzi Abbiamo buttato fuori Camper Camper è tricheratissimo L'ho fatto Cioè, ragazzi Ma come cazzo ho fatto? Il King di Among Us Io non ho chiuso le porte Stormy Tapinder Oh mio Dio Oh mio Dio Ragazzi Oh mio Dio Dai, una kill devi fare Stormy una kill devi fare Hai vinto Una kill Espo Gì Ragazzi Dove è Camper, ragazzi? Ha letto Ha detto che ha letto Ha fatto race No Ragazzi l'ho fatto tricherare troppo Ragazzi l'ho fatto tricherare un moto Ragazzi l'ho fatto tricherare un moto Ragazzi No, dai No, vado a rientrare Povero cazzo Infatti Ma io Giampi pensavo Chi lassi no E Bertro quando ero entrato Eh, ma non va Mi è scappato quel figlio di puttazzo Mi è scappato Camper, Camper Riecco Camper Perdonami per questa Per questa colla No, no, no Non finiscono con te Giampi Ti ho fatto benissimo Perdonami Vabbè Cantesimo E sono l'impostore con Jack In navigation A fare una fake quest Innanzitutto Faccio questa Che succede? Ok Ho trovato Bertro in elettrico Che è tra l'altro L'unica persona che ho incrociato Scendere oltre storage Ok Si è auto-ucciso Quindi stavo dicendo O è Bertro O è uno da sopra Con le bottele Sarà uno di quelli Canato a sinistra All'inizio Suppongo Camper Secondo me non è E adesso vi dico anche perché Perché mi sembra strano Che chiami un oxygen Quando lui è in oxygen Quindi di base Secondo me non è E Devoji Aveva fatto i meteoriti Devoji ha fatto i meteoriti Tutti l'hanno visto Leo Io stavo con Camper In navigation Che ho fatto la quest Quella del puntino Ragazzi adesso voglio camminare Con Jack E fare una doppia kill Con Jack Ragazzi voglio andare in storage A fare una quest finta Faccio questa dei cavi Però ci sono lucida Da sistemare Quindi perché no Ragazzi Che succede? Che succede? Ok nuova non mi puzza più Posso fare una domanda Non ho capito Non ho capito Non ho capito Non ho capito Già che ho fatto le ciaschette Ha detto Perché non sei tornato A fare le ciaschette Allora Non subito Perché non sei tornato Adesso a fare le ciaschette Ma io lo posso fare Quando mi pare Scusa Ma in realtà Faccio un giro orario I dubbi su di te Non credi Jack caro mio C'è andato C'è andato Ma mia tu le vedi Non è una quest Però sai Se vai là Non è grande Lo sospetto Devo andare in electrical Ragazzi Devo andare in electrical Devo andare in electrical A fare i cosi Mi invento che ho fatto Già 4 cavi Molto easy Devo fare in electrical Queste due quest Allora Uno Due Tre Quattro Cinque L'ho fatta Poi faccio questa Uno Due Tre Fatta Ok Visto la quest che è salita Perfetto Perfetto Ok Oddio ragazzi Che bucio di culo Oddio ragazzi Mi sono cagato addosso Oh mio dio Oh mio dio ragazzi Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio ragazzi Che culo Che succede Ho visto Uccidere Ho visto Jack Non risolve l'energia Da 25 minuti Ho visto Uccidere Davanti a me Spawn Spawn è vivo Stava chiamando l'emergenza Quindi Spawn Ma che è successo ragazzi Adesso davanti a me Demoshi Dove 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 A ossigeno Ma scusate ragazzi Ragazzi Io ero in tema Spawn e Jack A voi il coso del Del tasterino aperto Per fare la quest Cioè per risolvere L'emergenza E che è successo Sotto Quello Spawn Ha ucciso sotto di te Ha ucciso sotto di te Spawn Demoshi Tu hai reportato il cadavere Quando sono arrivato io In ossigeno C'eri Tu E il verde C'era la doppia Ma chi se n'era accorto ragazzi Non me ne sono accorto Sono un boomer Scusate Sono un cazzo di boomer Sono l'impostore più fasuolo del mondo Jack dai su Devo fare una Devo fare una cosa ragazzi Devo fare una quest Ok Aspetta Le luci Così non possono chiamare L'emergenza 3 2 1 Via È morto Che succede? Ok va bene È morto Tu mi hai visto fare È morto camper Cosa? È morto camper E dove? So dove L'hai ucciso tu in elettrico Perché io Ero all'admin C'era una persona fissa In caffetteria Che guarda Che ha chiamato l'emergenza Scusa Chi testimone che tu eri in admin Che io ero praticamente In navigation Perché io ho fatto davanti A spawn e camper Che sono stati nel round prima Tutto il tempo Siamo Ragazzi Spawn è stato indiziato Per le prime È stato votando a caso Su di me Non ho capito ancora il motivo Hello from the other side Ciao